In questa strana primavera, in cui troppo spesso la retorica utilizza parole inappropriate, vogliamo lanciare il nostro messaggio di speranza, non in un ritorno alla normalità, ma in un'autentica rinascita. Le parole le abbiamo trovate già scritte, sono le stesse degli eroi della Resistenza o quelle a loro dedicate. Noi abbiamo solo scelto di interpretarle per celebrare questo importante anniversario. Sicuri che come 75 anni fa l'Italia risorgerà. 7 fratelli come 7 olmi, alti, robusti come una piantata. I poeti non sanno i loro nomi, si sono chiusi a doppia mandata. Sul loro cuore si ammucchia la polvere e ci vanno i pulcini a razzolare. I libri di scuola si tappano le Quei 7 nomi, scritti con il fuoco, brucerebbero le paginette, dove dormono imbalsamate le vecchie favolette, approvate dal Ministero. Ma tu, mio popolo, tu che la polvere ti scuoti di dosso per camminare leggero. Tu che nel cuore lasci entrare il vento e non temi che sbattano le imposte, piantali nel tuo cuore i loro nomi come 7 olmi. Gelindo, Antenore, Aldo, Ovidio, Ferdinando, Agostino, Ettore. Nessuno avrà un più bel libro di storia. Il tuo sangue sarà il loro poeta dalle vive parole. Con te crescerà la loro leggenda, come cresce una vigna d'Emilia, aggrappata ai suoi olmi, con i grappoli colmi di sole. Signore, che fra gli uomini drizzasti la tua croce, segno di contraddizione, che predicasti e soffristi la rivolta dello spirito contro le perfidie e gli interessi dominanti, la sordità inerte della massa, a noi, oppressi da un giogo numeroso e crudele, che in noi e prima di noi ha calpestato te, fonte di libera vita, dà la forza della ribellione. Dio, che sei verità e libertà, facci liberi e intensi, alita nel nostro proposito, tendi la nostra volontà, moltiplica le nostre forze, vestici della tua armatura. Noi ti preghiamo, Signore, tu che fosti respinto, vituperato, tradito, perseguitato, crocifisso, nell'ora delle tenebre ci sostenti la tua vittoria, sì nell'indigenza viatico, nel pericolo sostegno, conforto nell'amarezza. Quanto più s'addensa e incupisce l'avversario, facci limpidi e diritti. Nella tortura serra le nostre labbra, spezzaci, non lasciarci piegare. Se cadremo, fa che il nostro sangue si unisca al tuo innocente e a quello dei nostri morti, a crescere al mondo giustizia e carità. Tu che dicesti, io sono la resurrezione e la vita, rendi nel dolore all'Italia una vita generosa e severa. Liberaci dalla tentazione degli affetti, veglia tu sulle nostre famiglie, sui monti ventosi e nelle catacombe della città, dal fondo delle prigioni, noi ti preghiamo. Se hai in noi la pace che tu solo sai dare, Signore della pace e degli eserciti, Signore che porti la spada e la gioia, ascolta la preghiera di noi ribelli per amore. Questa mattina mi sono alzato. Oh bella ciao, bella ciao. Questa mattina mi sono alzato. E ho trovato l'invaso. Una mattina mi sono svegliato. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina.
portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano. Portami via, che mi sento di morire. Se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire. Seppellire verso montagna, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E seppellire lassù in montagna, sotto l'ombra di un bel fiore. E le genti che passeranno, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E le genti che passeranno ti diranno che bel fiore. Questo è il fiore del partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. E questo è il fiore, questo è il fiore del partigiano, del partigiano. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E questo è il fiore del partigiano morto per...